Ben trovate e bentrovati da Ivan Fiorillo. Iniziamo questa diretta con una novità, con un avviso. Come avrai notato, infatti, la rubrica estiva Bufale e bugie di Ferrara Italia si è conclusa la scorsa settimana. Rubrica estiva, sì, ma in realtà si è protratta anche più del previsto, e questo solamente grazie a voi. Infatti, i nostri articoli di questo periodo, di questa rubrica, ma come anche i nostri articoli precedenti, erano quelli articoli divulgativi che parlavano di storia, di leggende, di archeologia e che puoi leggere sia sulla mia pagina personale del sito del quotidiano Ferrara Italia, basta che vai sul mio blog nella sezione testate e lì trovi il link, sia proprio sul mio blog, trovi tutti questi articoli divulgativi nella sezione Ferrara Italia. Bene, dicevamo, i nostri articoli di questa rubrica, Lo Scettico, come anche appunto i nostri articoli precedenti, hanno fatto più del doppio delle interazioni in media rispetto agli altri articoli pubblicati sullo stesso quotidiano. Per le visualizzazioni, condivisioni, reazioni, commenti e tutto questo, grazie a voi. Ciò vuol dire che l'obiettivo della rubrica è stato raggiunto e che il pubblico lettore è stato decisamente soddisfatto dell'offerta proposta. Ma dato che tra gli articoli che di settimana in settimana venivano pubblicati su Ferrara Italia e il nostro blog ci sono poco più di 2 settimane di differenza, ciò vuol dire che rimangono ancora delle indagini, degli articoli da approfondire qui in diretta, commentare insieme sul nostro canale YouTube, canale che tra l'altro si sta avvicinando a toccare le 10.000 visualizzazioni. Grazie anche per questo. Ed ecco ciò che faremo appunto nelle prossime settimane, nelle settimane che ci rimangono. Dobbiamo ancora approfondire delle indagini. Ogni settimana un'indagine e cominciamo proprio da oggi in questa nuova veste per la nostra rubrica, fino ad arrivare poi al termine di queste dirette con una novità inattesa, inaspettata, importante anche, ma di questo appunto parleremo più avanti. Iniziamo quindi a parlare dell'articolo che trovate nella descrizione, come sempre, di questo video. Noi non ci occupiamo di verità assolute, mostriamo invece dei fatti accertati e delle notizie verificate. È un percorso di ricerca che non ha mai termine e che condividiamo insieme. Ed è proprio questo il caso che andiamo ad analizzare questa volta, riguarda i troll russi. Siamo infatti giunti quasi al culmine della campagna elettorale che sfocerà poi nelle elezioni presidenziali, che sta sfociando nelle elezioni presidenziali del 2020 e tra pochi giorni praticamente sapremo chi le avrà vinte. Ma appunto in questo periodo, come anche accadde 4 anni fa, alcuni media, molti media, si sono divertiti a recuperare la storia dei fantomatici troll russi, bot russi, hacker dei servizi segreti russi che starebbero influenzando, cercando di influenzare le elezioni americane, così come avrebbero influenzato quelle sempre presidenziali appunto di 4 anni fa. Devi sapere però che al momento non esiste alcuno studio definibile scientifico o inchiesta giornalistica che sia stato in grado di dimostrare il fatto che Putin abbia influenzato appunto in queste maniere, delle elezioni avvenute in degli stati non allineati appunto con la Federazione Russa, come sarebbe appunto il caso degli Stati Uniti. Non esistono. Mentre invece queste notizie, come anche quella appunto che trovi citata nell'articolo che ho scritto, è stata pubblicata dalla testata Wired, queste notizie invece danno per scontato il fatto che sia vero, anzi di volta in volta ripropongono questa narrazione. Ma tornando alle elezioni presidenziali del 2016, di questo stiamo parlando, ti ricordi il caso del Russiagate? Un caso giudiziario che ha avuto una fine. Bene, secondo le accuse vi sarebbero stati dei contatti tra Trump e il presidente appunto Putin per cercare di influenzare l'elettorato americano e spostare i voti dall'ala democratica a quella appunto repubblicana. Eppure
Sappiamo tutti come è andato a finire questa inchiesta giudiziaria, il Russiagate, con un nulla di fatto perché non si è stati in grado appunto di trovare delle prove che potessero accusare in maniera schiacciante il presidente Trump. Anzi, dei contatti tra Trump e i russi parleremo tra poco per quanto riguarda Wikileaks. Quindi si è risolto in questa cosa, ma anzi si è risolto in un'altra maniera, perché il presidente Trump poi ha dato il via ad una inchiesta che provocatoriamente ha etichettato come Obamagate. Ha il compito, questa inchiesta, di riuscire a capire chi ha organizzato questa grande montatura del Russiagate, e stanno appunto emergendo degli elementi che accusano non solo Obama, ma anche i Clinton e la cosiddetta sinistra americana, appunto per cercare di infangare il presidente e l'allora candidato Trump e quindi spostare a loro volta i voti. Quindi questo per quanto riguarda il Russiagate, ma esiste un ricercatore, un big in questo campo, uno studioso dei media che si chiama Robert Epstein, che tra l'altro è un democratico, quindi proprio non si può dire che sia in conflitto di interessi, e lui sì, invece, che attraverso degli studi scientifici è riuscito a dimostrare un qualcosa, ovvero l'influenza che hanno e che hanno avuto le compagnie di big tech appunto in varie elezioni, così come quelle del 2016. Sono degli studi questi che ci riguardano anche molto da vicino e lo scopriremo tra poco al termine di questa diretta. Cosa quindi è riuscito a scoprire Epstein? Intanto dobbiamo dire che si tratta di studi di tipo quantitativo, ovvero sono dei numeri, sono dei dati che mostrano che cosa? Alcune compagnie di big tech come Google e Facebook hanno indirizzato i propri contenuti verso una precisa parte politica, che è appunto quella democratica. Ma non sono studi che vanno a indagare il perché tutto questo sia stato fatto, chi lo ha fatto o addirittura se sia stato fatto in maniera volontaria. No, non era questo l'obiettivo di questi studi, ma appunto sono degli studi quantitativi. Hanno semplicemente dimostrato il fatto che i contenuti proposti da questi siti, gestiti appunto da queste compagnie big tech, erano rivolti in maniera molto preponderante appunto verso una precisa parte politica, che tra l'altro appunto è la stessa parte politica di questo ricercatore, di Epstein. Quindi questo per quanto riguarda le analisi di tipo quantitativo, sono dei numeri appunto non negabili. Però per quanto riguarda invece il perché sia stato fatto e se sia stato fatto in maniera volontaria, ecco che qui invece ci viene in aiuto un altro sito, è il sito di Wikileaks, e grazie alle email desecretate è stato poi visto che la Clinton aveva invece dei legami con soprattutto Google, e tra l'altro in quel periodo vi erano stati degli endorsement pubblici anche da parte di alcune di queste compagnie big tech nei confronti di Hillary Clinton, quindi non stiamo parlando di nulla di segreto, semplicemente questi studi però hanno visto come gli stessi siti funzionavano, e grazie agli algoritmi e dei meccanismi che potete leggere voi stessi, una parte molto importante, una fetta molto importante dell'elettorato e quindi di coloro che fruivano questi contenuti è stata spostata potenzialmente. Queste sono delle previsioni e delle previsioni naturalmente che non sono contenute negli studi, che sono quantitativi, ma che fanno parte delle conclusioni e quindi delle ipotesi sul perché questo è stato fatto appunto verso l'ala democratica. In queste email desecretate si vedono sia i legami tra la Clinton e Google, proprio una campagna elettorale stabilita insieme a tavolino, ma si vede anche che la maggior parte dei contatti con le russe l'aveva proprio la Clinton, sia con dei russi sia con delle aziende russe, mentre invece per quanto riguarda Trump nessun importante collegamento russo era stato ritrovato, anzi Trump più volte aveva cercato di investire in Russia ma con scarsi risultati. Una curiosità su Wikileaks. Infatti devi sapere che nella lunga storia di Wikileaks mai nessuna email si è rivelata poi falsa, una messa in scena.
Questo appunto dimostra il grande lavoro che c'è dietro. Qualcuno l'aveva definito come una informazione a orologeria, cioè si pubblicano delle cose, in questo caso stiamo parlando di dati nudi e crudi, quindi non di notizie o di articoli, proprio di email, e si pubblicano proprio nel momento in cui possono fare più scalpore, ma in realtà vengono pubblicati dopo un certo periodo di tempo rispetto ai fatti avvenuti, semplicemente perché dietro c'è un grande lavoro di verifica e di verifica dei fatti, qualcosa che appunto va fatto prima che una notizia venga pubblicata, e solo quando si è certi appunto di questi contenuti si procede con la pubblicazione, cioè il rendere pubblico questi dati nudi e crudi appunto. Quindi dicevamo, in queste email vediamo come sia stato tutto appunto stabilito insieme tra la Clinton e alcune compagnie di big tech, e invece nelle analisi di tipo quantitativo di Epstein vediamo appunto come questo effettivamente è avvenuto. Ma anche se per ipotesi, per assurdo, mettiamo che sia vero il fatto che Putin abbia cercato di influenzare delle elezioni di stati stranieri, che tra l'altro una teoria che va in contrasto con la tradizionale non ingerenza negli affari esteri della Federazione Russa. Bene, anche mettendo per ipotesi tutto questo, che il fatto che Putin abbia cercato di influenzare attraverso delle fake news delle elezioni estere, beh, anche qui la conclusione sarà sorprendente, sì, perché quando si naviga in rete, ciascun utente è come se fosse una specie di bolla, una bolla che egli stesso si crea con il passare del tempo e che gli fa vedere solamente ciò che vuole vedere, ciò che gli piace, le idee che continuano a coltivare appunto le posizioni pregresse di questo utente. Quando ci si imbatte in alcune pagine, in alcune notizie, fake news, e vi ricordate che anche abbiamo parlato di quante volte si utilizza l'espressione fake news in maniera non appropriata, soprattutto di quelle che sarebbero state appunto diffuse dalla Russia, che in molti casi in realtà non sono vere e proprie fake news. Fake news non è un qualcosa che ci conviene o che non ci conviene. Questa espressione si può utilizzare solamente in presenza di documentazione che possa dimostrare appunto il fatto che si tratta di una notizia non vera. In assenza di questa documentazione, che deve essere oggettiva, non si può utilizzare l'espressione fake news, e qui invece la utilizzano a Google. Bene, anche nel caso in cui un utente si imbatte in queste cosiddette fake news, che però contrastano con le idee già pregresse che ha e che sono contenute all'interno di questa bolla, appunto, non solo l'utente non si troverà ad accettare questa fake news o ad approfondirla, ma anzi, senza neppure approfondirla, sarà più propenso ad estremizzare ancora di più la propria posizione. Questo perché all'interno della bolla ciascuno di noi va a creare quella che viene chiamata la cosiddetta camera dell'eco, ovvero una grande camera all'interno della rete, quando noi navighiamo, all'interno della quale si trovano delle notizie che vogliamo leggere, delle posizioni che già noi abbiamo, e più veniamo a contatto con queste posizioni simili o uguali alle nostre, più le nostre posizioni si estremizzeranno sempre di più. Ed è proprio quello che fanno le notizie contrarie invece a ciò che già crediamo. Non ci fanno cambiare posizione, ma al contrario ci fanno estremizzare sempre di più le posizioni che già abbiamo. Ecco, quindi anche in questo sogno che abbiamo fatto, in questa ipotesi per assurdo, ipotizzando appunto che queste fake news vengano diffuse da questi hacker, da questi troll russi, in realtà la conclusione è totalmente opposta a quella che si penserebbe all'inizio, cioè non farebbero altro che estremizzare ancora di più le posizioni che già ciascuno di noi ha. Ciò che invece ha dimostrato Epstein è un qualcosa di diverso, ovvero sono gli algoritmi stessi di questi siti gestiti dalle big tech che ci mostrano ciò che vogliono loro e non ci mostrano invece ciò che potrebbe portarci a votare un qualcosa di diverso rispetto a quanto si è deciso in precedenza. Dicevamo che è un qualcosa di importante anche per noi, sì, perché non solo gli studi di Epstein hanno evidenziato queste influenze o questi tentativi di influenza nelle elezioni americane del 2016, l'hanno dimostrato anche per altre elezioni americane, ma la conclusione è anche un'altra, ovvero che
stiamo parlando soprattutto di Google, attraverso appunto i suoi algoritmi, potenzialmente è in grado anche di influire sulle elezioni di tutto il mondo, con una percentuale ben precisa che puoi leggere nell'articolo. Bene, la domanda allora è questa: può essere una vera democrazia quella nella quale accordi privati cercano di influenzare poi l'elettorato, anche se è andata a finire in maniera diversa rispetto a quello che ci si aspettava allora? E tutti i media, tra l'altro, erano coalizzati verso una precisa posizione politica contro un candidato ben preciso. Condividi questo video, fallo adesso, invialo ad almeno una persona che non lo ha visto, fallo subito. E noi ci vediamo quindi la prossima settimana, domenica prossima, per approfondire una nuova indagine. Quello che loro oggi chiamano complottismo, un tempo si chiamava giornalismo. A presto, da Ivan Fiorillo.